Lunghissimo braccio lontano Risucchiato in un fluire di vertigine Mani, libri, visioni e cose Perché spasima voglia di capire Farsi capire, ma non può In questo rigurgito di mondo Rotola a una fine sballottato, respinto Fra urti gonfi di male Trascinato alla fine da un torrente crudele Sballottato tra spigoli intrisi di male Ma possiede un lunghissimo braccio lontano E allora può staccare qualcosa da sé De porla fuori, là sulla riva dove non infuriano Gorghi a trascinare Anche prima ha salvato una cosa e un'altra Anche dopo attimi scali di sé sulla riva Lasciarne tanti al sicuro, infiniti Nemmeno allora potrebbe salvarsi Anche prima ha salvato una cosa e un'altra Anche prima ha salvato una cosa e un'altra